Si mangia proprio una buona pearacchi. Gamba, hai dovuto ancora un poca? Dino, dammi un seggio. Oh me tu, mi passi tu il piron per piacer e mi casca sotto i tuoi piedi. Dino, si chiama Forchetta. Sì, piron è volgare, da grezzi. Ma si tu, macaco. Gamba, spiegagli la storia del piron a questo chi che non capisce niente. Caro Dino e caro Aumeto, il nome Piron ha origine greca dal greco antico Perein e dal greco del di Deonco Piruni. La storia racconta che nella Repubblica Serenissima, un doge venezian tale Domenico Selvo, ha il poder dal 1071 al 1084, Gatolto insposa una certa principessa Teodora, fiola di Costantino di Costantinopoli, che adesso si chiama Istanbul, perché la Serenissima la commerciava con tutto il Mediterraneo. Sta Teodora l'era famosa, pare so far da si ora. La si lavava con l'acqua di rugiada che i so servi cattava su in quantità sufficiente pa' farga il bagno. Ci sa come la spussava senza saon? Eh no Dino, l'era profumà, le sue camere gli era profumé dei mille incensi, pa' sconder l'odore dell'acqua della laguna. Pensa Dino che la si fasse a tagliare dei tocchi piccoli di cibo dai suoi eunuchi. Ah, l'era proprio una siora. La si portava la bocca con dei bei pironi a tre denti, con la gassavesto che la doveva sposare un doge, il gadito che i veneti mangiava ancora con le mani. E anche nel resto d'Europa i mangiava con le mani. Se ne vedea pochi dei pironi. Eh, allora prima di partire l'ha gaffato un fagotto dei pironi e l'ha portata a Venezia, pa' in sé arghe a mangiare pulito a sti veneziani. L'ha sconvolto i veneti col soffar da principessa e co' tutti sti pironi. Orca loca! Ma l'ha sconvolto anche il papato, che l'era a Venezia, perché al papato noi voleva che i doparasse sto strumento del diaolo, il piron, pa' portare il cibo alla bocca. Perché in Grecia col tridente che era Poseidone, il dio del mar, la divinità pagana. Ma pensa! Ma i veneziani, papato o no, noi erano imbambiti. I gha visto che l'era più comodo mangiare col pironi, che con le mani. Dopo lo gha capìo anche il papato. E il papato il gha deciso di fare quattro ponte, chiamandola Forchetta, perché la parea come un forcon. E da lì la Forchetta la si gha diffusa nel resto della penisola. Piron a Venezia, Forchetta da quelle altre bande, di fatti si può dire Forchettina, Forchetta, Forca, Forchettone, Forcone, dal latino Furca. Mentre Piron non gha diminutivi o accrescitivi, tipo Pironcin, Pironçon, non si gha mai senti o dir e tuttora in Istria, che l'era veneziana, lo chiamano Piron. Anche sull'isola di Veglia, conosceva come Kirk. E tu capisci o metto timido la storia? I Veneti, gli stai i primi a mangiare col piron, quando nel resto della penisola gli maniava il bolito con le mani onte. Ah sì? Non lo sapevo. Sì, tu hai ancora convinto che dir Forchetta l'è elegante e dir Piron l'è greso? Eh beh, direi di no. Bravo, perché con la forca, Forchetta e Forcon, se gira l'uame. E mi, con le cose che tocca la merda, non mi metto in bocca niente. D'ora in poi, sarà Piron anche per me. Bravo, tirate giù un po' di Pirona. E come la tiro giù? Prova col Piron, vediamo se ti che la fai. Bravo Dino, te sei il paron del Piron. che bocca, non mi metto in bocca, ma? Grazie a tutti.